Anche Laura da Spoleto ti ha scritto Antonietta fa bene camminare Laura vieni un po' giù tu Ardrizzemelo un po' Guardi una mesata Vieni giù Che dici? E che fa bene camminare Dicono i dottori da tutto il mondo Ma ce lo so che fa bene Non me lo devi dire sa E non glielo devi dire tu Ce lo sa Ce lo sa Andiamo a Ti posso dedicare una canzone a te? Quale mi dedichi? Ti dedichi una canzone? Voi la conosci Però ci ho le mevali Manola che dici? Andate insieme a camminare Domani ti faccio un franzetto e ti fai C'è la pizza Oh C'è andiamo insieme a camminare? No io non ti rio dopo Ma ti aspetto no? Dai dai sona su Per mamma Antonietta una bella canzonetta C'è fatta anche io Moderno o antica? Modernissima Festi a Val di Sanremo Anno 2021 Non mi piace Sentila prima no? L'ho sentita ieri No la faccio sentita adesso questa E' moderna E' moderna E' moderna E' moderna Grazie a tutti. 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 La facesti emozionare? Mamma tua si chiamava domenica? Però io ti chiamo domenica. Che gli dicevate domenica? Domenica. Domenica. C'è una festa ogni otto giorni. Una volta a settimana festeggiava? Vediamo se conosci questa. Ti è piaciuta questa reddita o no? Come no, bella, grazie. Ah beh, guarda, facciamoci. Anche. Mi dracciano gli occhiali però. Eh, tra gli occhiali e questa barba. Gli vogliamo dare fuoco. Dammogli fuoco? Noi, ci mettiamo un po' di gasolio. Un po' di spirito è meglio. Un po' di spirito e poi gli diamo fuoco. Devevo sapicciare.